Ora adesso però senta, sentiti la, lascia che girino e pigli col municipio e i cartelloni. Brava, brava. Molto brava. Lui è maestro, non c'è bisogno che gli facci i complimenti ma lei è veramente molto brava. Grinda, determinazione, posizione straordinaria. Non ha paura, non ha paura. Guarda un po', è un piacere vederla. Ogni tanto si scopre però è brava, molto brava.